Tu sei pazzo da furtare, da legare! 5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 2 più, per Arrail destra 3, chiude tanto, 100, al muro destra 4, 100, ritarda destra 3, corta subito, molta attenzione, si sta 3 lunga, chiude e chiude 2, chiude e chiude 2, 100, ai cartelli destra 2 vai, 50, destra 4 chiude, ripeto destra 4 chiude, 50, ritarda sinistra 3, chiude e chiude, per attenzione dosso subito, sinistra 2 corta, sinistra 2 corta ripeto, in destra 5, 20, sinistra 3 meno pela, in ritarda destra 4 vai, chiude, 50, destra 6, 100, a fine piante, sinistra 5 lunga, in, non mi fido, no no, dosso con destra 6, 30, attenzione, sinistra 3 chiude e corta, 3 chiude e corta, in destra 4 meno meno, per dosso dritto, in destra 5 pela, subito Arrail sinistra 2, 2 Arrail, per destra 2 più, per ritarda, sinistra 2 meno, chiude e tieni, per destra 2 lunga lunga chiude, 100, attenzione in B, destra 2 subito, in sinistra 4 chiude, per destra 5 e dosso e sinistra 6, 150, e a cartello ritarda destra 4 corta, 80, 50, attenzione, sinistra 2 subito, 2 sinistra subito, per destra 5, per destra 4 no, 50, dosso, in sinistra 4, subito chiude 2 meno il paletto, subito chiude 2 meno il paletto, ripeto, in dosso dritto scende, 50, sinistra destra 100, sinistra 3 corta, cosa c'è? Basta scivola dritta, 50, destra 4 lunga chiude, 50, ritarda sinistra 4 secca, sinistra 4 secca, in destra 5, in dosso per sinistra 4 secca, 50, sinistra 3 più corta, subito a destra 4 meno, sì, 4 meno, sì, in alla pianta sinistra 2 più gira, vai, per destra 5 tieni, destra 5 tieni, ripeto, in sinistra 4 meno meno, sì, per attenzione alla pianta, destra 2 chiude, pela, 50 con acqua, detto Augusto prima, ritarda sinistra 2 gira lunga, 2 gira lunga, per molta attenzione, destra 1 chiude, destra 1 chiude, ripeto, 3, 34 e 9.